Il primo con il secondo non gliene fa modè, il primo con il secondo non gliene fa modè E la Sialè, la Sialè, sei la meglio in mondo che c'è Lassio, grande Lassio, e c'è il mondo già E la Sialè, sei la meglio che non ce l'hanno già E la Sialè, il primo non gliene fa modè, lui se può sbagliare Su c'è il maestro che ci sta a guardare Il primo è semplice, è scarabolo tutto secolo, gli padre e fine di un piccangolo Attendo sempre quello sguardo che possiede con la palla che fa in rete Ce l'abbiamo solo noi, Pirogloseco, ce l'abbiamo solo noi, Pirogloseco, Pirogloseco. Ce l'abbiamo solo noi, Pirogloseco, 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 Pirogloseco. Perché si fiona Lazio, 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 Lazio è il modo che ci piace ci piace ci piace. Romanista pezzo di merda! Romanista pezzo di merda! Naccio! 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 Naziale! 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 Insieme! Parolo! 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 La mia canzone che fa! Voglio l'erba, voglio! Voglio avere un sacri, voglio avere un sacri E ti può fare di fare la quinta, e che do con la trattata a più c'era in Europa, e cantare la mia canzone che fa! Antonio Candreva Antonio Candreva Antonio Candreva Se l'abbiamo solo noi Se l'abbiamo solo noi Stavano Pioni!